Dove il bosco è scuro e fitto, c'è una tana dal basso soffitto, con una grande e bella cucina, la dispensa e pure la cantina. Lì vive un orso, cuoco provetto, tiene il cioccolato nel berretto, i panini al sicuro nel cassetto e le uova al fresco sul tetto. Ma a forza di mangiare, la sua pancia non fa che lievitare. Se poi esagera con le patate e la pizza, subito gli scappa una tremenda puzza. Non appena la sente arrivare, strabuzza gli occhi e smette di respirare, cercando un posto un poco nascosto. Guardingo piega appena le ginocchia e controlla se qualcuno lo adocchia. Fa una smorfia, un certo sforzo e si mette tutto storto. Ecco il filino di aria puzzona, sibila e riempie tutta la zona. Poi il colpo d'aria si fa più forte, romba, strepita, batte le porte. La puzza prodotta con impegno vola ovunque senza ritegno. L'odoraccio appesta tutto, è un momento proprio brutto. Anche il lupo si tappa il tartufo e sbraita. Basta! Sono stufo! È stragoloso questo orso mangione, ma quanta puzza avrà nel pancione? Il suo problema è che mangia troppo, si lamenta il cinghialotto. Il nostro problema è che ci appesta, dice la capra scappando via lesta. La puzza dell'orso ghiottone è un momento di vero terrore. È densa come alito di drago. Quando esce, arriva fino al lago. La precede un potente boato che manda in confusione l'intero vicinato. C'è chi infila la testa nel secchio e chi starnutisce davvero parecchio. C'è chi mette al naso una molletta e chi si chiude nella sua casetta. Quella puzza fenomenale era diventata una cosa normale, ma tutto cambiò all'improvviso grazie all'arrivo di un dolce bel viso. Insomma, ciò che capitò è che l'orso si innamorò. La vide passare e sbattere le ciglia, era più di un'orsa, era una meraviglia. Allora l'orso piagnucolò: «Ora con le puzze come farò? La ragazza è fine e delicata, non posso farla morire asfissiata!» Gli amici gli dissero tutti d'accordo: «Devi finirla di essere ingordo, devi mangiare tante verdure, così da evitare brutte figure, devi sgonfiare quel grosso pancione e smettere di essere un orso puzzone!» «Ma», disse l'orso triste e afflitto, «a me piace tanto il panino fritto! Il sugo gustoso, il salmone grigliato, cibo abbondante e ben salato. Una grande tristezza invece mi prende se devo mangiare qualcosa di verde». Solo a pensare a rape e cipolle, l'orso sentiva la faccia molle. Vedere un piatto di insalata gli toglieva la risata. L'odore del cavolo affettato lo faceva sentire già ammalato. Così la dieta non volle cambiare e con l'orso andò a passeggiare. Ma nel bel mezzo della camminata, ecco la puzza premere all'impazzata. L'orso scappò veloce nel bosco per farla in un posticino nascosto. Ma la nuvola d'aria puzzona riempì come sempre tutta la zona. Con una smorfia lei se ne andò e il povero orso da solo restò. Di corsa allora, senza battere ciglio, chiamò gli amici per un consiglio. «Devo farmi perdonare, ho deciso di invitarla a ballare!» Gli amici risposero con decisione. «Se ci ascolti non sarai più un puzzone, succo di carota e finocchio ti sgonfieranno fino al ginocchio. Butta giù spinaci e cicorietta e sarai un figurino molto in fretta!» L'orso diligentemente seguì la dieta come un vero e bravissimo atleta. La sera del ballo era asciutto e snello, volteggiava leggero come un fringuello. Qualche puzzetta gli sfuggì, ma era piccina come un colibrì. Niente di brutto o nauseabondo, solo un soffio che durava un secondo.
L'orsa sapeva che lui era un puzzone, però amava lo stesso quel dolce panzone. Gli disse: «Mio caro, per essere felici basterà che ogni tanto andiamo in bici». Decisero di fare proprio così e le puzze si ridussero a una o due al dì. Gli orsi sposi partirono per la luna di miele e nel bosco non si udirono più lamentele.